La vita io l'ho castigata vivendola, fin dove il cuore mi resse, arditamente mi spinsi. Ora la mia giornata non è più che uno sterile avvicendarsi di rovinose abitudini e vorrei evadere dal nero cerchio. Quando all'alba mi riduco, un estro mi piglia, una smania di non dormire e sogno partenze assurde, liberazioni impossibili, oi me, tutto il mio chiuso e cocente rimorso altro sfogo non ha fuorché il sonno, se viene, invano, invano lotto per possedere i giorni che mi travolgono rumorosi, io annego nel tempo.